La mucca è un mammifero, si riproduce accoppiandosi al toro e il piccolo è chiamato vitello. La mucca è un mammifero, si riproduce accoppiandosi al toro e il piccolo. La mucca è un mammifero, si riproduce accoppiandosi al toro e il piccolo. La mucca è un mammifero, si riproduce accoppiandosi al toro e il piccolo. La mucca è un mammifero, si riproduce accoppiandosi al toro e il piccolo.